Io incomincerò a parlare del primitivo, perché il primitivo è una delle nostre uve più importanti, originaria dai Balcani, è infatti parente del Zinfandel americano, e questo in particolare è fatto dall'azienda vinicola Marulli, che è una piccola azienda a conduzione familiare. Il primitivo, così come tutti i nostri vini rossi, hanno un alto contenuto d'alcol, pieni di sentori di frutta, di ribes, amarena, sono molto corposi, non sono sicuramente per bere senza accompagnarli magari da un capocollo di Martina Franca o da un po' di un sugo rosso, di carne, eccetera. Del Negroamaro. Negroamaro significa black and bitter ed è un'uva tradizionale del Salento che noi in Salento ci piace tanto perché ha questo corpo, questa struttura del primitivo, ma ha anche dei sentori speziati, qualche nota della macchia mediterranea, qualche sentore balsamico. E il Negroamaro si usa anche per fare rosati e si presta molto bene anche spumanti, quindi è una delle nostre uve quasi preferite qua in Salento. Che è un vitigno autoctono di qui della Puglia, è un produttore molto piccolo qui del Salento, Bruno Rolli, e questa verdeca si caratterizza per dei suoi sentori fruttati ed è molto fresca, croccante, acida, è perfetta per l'estate, per quello infatti l'abbiamo scelta per accompagnare, per degustare questo piccolo aperitivo. Nothing, it's delicious. And don't forget to subscribe so you don't miss our latest videos.